Sia Clorinda, sia Clorinda, mi hanno detto che mi volete. Come sei bella, sembri un giglio virginale. Permetti che ti abbracci. Perché piangete? Oggi sono tanto felice e tutti piangono. Un giorno capirai, siediti. Ecco, ora ti devo parlare come una mamma. Me lo hanno ordinato. E dopo che una madre alla vigilia delle nozze parli alla figlia. Tu che sei stata allevata dalle pie suore del Carmelo, conosci i misteri dell'anima, ma non quelli della carne. E loro vogliono che io te ne parli. Sì, sì. Non avevo ancora compiuti 30 anni. Ballavamo il valzer. Era bello, era forte. E in quell'estasi di musica non mi accorsi che mi trascinava lontano, fuori, sotto la luna, nel profumo delle zagare. E lì, lì fu che mi gettò a terra e mi profanò. E poi? Poi fu un'estasi così soave, così divina. Sentii un fuoco che mi invadeva. E poi sangue, sempre sangue. Ora sai tutto. Va, figlia mia, che Dio ti protegga. È tutto. Grazie, zia Clorinda.